Lo è la... La... affacci Lo è la... La... Affacci Lo è la... La... Affacci Lo e la... Affacci Lo! Ho combattito la legge! Grazie lago dell'Ormo! Siete il miglior pubblico che abbiamo mai avuto! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. bruita a tutti. la prossima volta un attimo ci stiamo rilassando le corde vocali è solo questo una gana uo una gana uo una gana uo una gana uo una uo una gana uo e non è la giusta è la giusta io voglio una birra che arriva da monaco di baviera quindi quando è birra? molto bene grazie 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 grazie